oggi affronteremo quella che è la seconda parte relativa alle distensioni su panca piana e piegamenti sulle braccia, quindi oggi andremo ad affrontare appunto quelle che sono le applicazioni pratiche. Nello scorso webinar abbiamo parlato di quelle che sono le evidenze scientifiche, in particolare quelle che sono anche le differenze, sia come svolgimento dell'esercizio, sia come attivazione anche muscolare, perché abbiamo visto anche quella che è la differenza magari tra i diversi stance, quindi la distanza delle mani sul pavimento nei piegamenti e nelle attivazioni muscolari in base appunto alla variazione della distanza delle mani. Dobbiamo ricordarci che sia comunque i piegamenti sulle braccia, sia le distensioni su panca sono un movimento di spinta orizzontale. Per semplificare anche un pochino, ma soprattutto nel soggetto novizio, quindi nel principiante, tendo a non utilizzare la divisione per gruppi muscolari, ma utilizzo la divisione per movimenti. La completa mobilità scapolare io intendo sia in adduzione ed abduzione, quindi avvicinamento delle scapole dietro nel centroschiena e allontanamento delle stesse, ma anche è importante valutare anche quella che è la mobilità scapolare in elevazione e depressione scapolare. Durante le spinte orizzontali, avere una buona mobilità scapolare, quindi riuscire ad addurre e deprimere al meglio le scapole, mi metterà nella condizione tale da uno, poter prestirare al meglio il petto per poterlo poi attivare al meglio durante l'esecuzione dell'esercizio. Due, ovviamente porrà in estrema sicurezza l'articolazione della spalla, quindi andrà ad abbassare quella che è la probabilità di infortunio a carico appunto della spalla. Un muscolo già accorciato non potrà essere attivato al meglio. Cosa vuol dire? Non è difficile trovare, ad esempio, soggetti che hanno questa tipologia di postura, diciamo, quindi hanno spalle leggermente anteposte, il trapezio che è lasso, quindi abbastanza debole, di conseguenza è molto probabile che grande e piccolo pettorale siano un po' accorciati. Ecco, in questo caso qui, ovviamente, non posso andare ad allenare subito il gran pettorale perché è un muscolo che già di per sé è accorciato. Io devo lavorare prima sul limitare quelli che sono gli errori posturali e quindi sul andare anche a limare e correggere quello che si può correggere ovviamente a livello posturale, cercando di innanzitutto rinforzare il trapezio, riacquisire una buona mobilità scapolare, perché questi soggetti nel 90% dei casi non hanno, anzi hanno quasi completamente perso la capacità di adduzione scapolare. Per quanto riguarda i piegamenti sulle braccia, io ho deciso di inserirvi delle propedeutiche dei piegamenti per darvi anche un'idea di come voi possiate insegnare i piegamenti stessi. Io qui vi ho inserito, ad esempio, al numero 1 i piegamenti con mani sul rialzo. Io molto spesso utilizzo una panca, un box, quello che volete, anche se l'esercizio potrebbe sembrare semplice al cliente, voi potreste renderlo difficile con, ok, perfetto, la discesa è di 3 secondi, la salita è di 3 secondi, non devi mai perdere le scapole. Ogni ripetizione in cui le scapole vengono perse non viene contata, oppure ricominci la serie da capo, ad esempio. In questo caso, ovviamente, il cliente si abituerà a essere sempre concentrato sul mantenimento dell'adduzione scapolare e della depressione scapolare. Quindi io, quando parlo di depressione scapolare, consiglio sempre di allontanare le spalle dalle orecchie. Quindi è diciamo, un'immagine che è molto semplice per il cliente da capire e anche da eseguire. Invece dire deprimi le scapole è una cosa un po' più complicata da comprendere. Ovviamente il rialzo, man mano che si va avanti nel tempo, inizia a diventare sempre minore, quindi inizia ad essere sempre meno verticale e sempre più orizzontale. Mi sposto
finché magari non arriviamo a fare dei piegamenti con le ginocchia a terra. Già ci siamo un attimo spostati, abbiamo spostato anche il focus. I piegamenti con le ginocchia a terra sono l'anello di congiunzione tra i piegamenti con le mani sul rialzo e i piegamenti a terra. Quindi è diciamo uno step in più che potrebbe però aiutare tantissimo, soprattutto nel concentrarsi sull'attivazione adeguata del petto. Poi vengono i piegamenti a terra e poi ovviamente abbiamo delle varianti per rendere un po' più difficile l'esercizio, come potrebbe essere le varianti di piegamenti con piedi sul rialzo, oppure iniziare a cambiare, a variare quella che è la distanza tra le mani. Quindi,